Un'opera è grande non perché costa tanto, ma perché risolve i problemi delle persone. Lo ha detto a Mariano del Friuli la Presidente della Regione, Deborah Serracchiani, nel corso dell'inaugurazione del nuovo bypass, interamente finanziato con fondi dell'amministrazione regionale e realizzato per riqualificare un tratto della strada regionale 305 ad alto flusso di traffico. Un'opera di 7 km costruita in circa 2 anni che ha risolto problemi seri in termini di sicurezza, traffico e collegamenti stradali, ha detto la Presidente, problemi che erano sotto gli occhi di tutti e sono stati trascurati per troppo tempo. Il percorso di sviluppo infrastrutturale che immagino per il Friuli Venezia Giulia, ha detto Serracchiani, non è solo di grandi opere ma anche di tutti quei piccoli cantieri che risolvono i problemi delle comunità e degli amministratori locali. E proprio questo significa avere delle strategie ma anche rispondere ai bisogni e spendere bene le risorse in un momento di evidente contenimento della spesa. Per questo la Regione ha aperto un tavolo con il Ministero delle Infrastrutture per il riordino dell'accordo quadro, ha detto quindi Serracchiani, ribadendo la necessità di ragionare su quello che è stato realizzato e sul fatto che da quando si pensa una cosa a quando la si costruisce, la mobilità cambia e cambiano le esigenze e i fabbisogni della società. A me non interessa tagliare nastri, ha aggiunto Serracchiani, ma mi interessa costruire un percorso per cui in questi 5 anni e in quelli che verranno si pianifichi lo sviluppo di un Friuli Venezia Giulia che diventi protagonista dei rapporti con le regioni e con i paesi vicini. È stata definita un'opera importante perché ha un valore di 23 milioni di euro. Io dico che le opere sono importanti e servono non tanto per il costo che possono avere ma perché risolvono i fabbisogni dei nostri cittadini. In questo caso abbiamo risolto un problema di sicurezza stradale, di collegamento alla nuova viabilità a Villesse Gorizia e di eliminazione del traffico dal centro abitato di Mariano del Friuli. Mi pare che siano rispondenti a tutte queste esigenze la realizzazione di queste opere.